Deppi Lady, no! Deppi Lady, no! Deppi Lady, sì! Ma Pepeco? Ma Pepeco, l'ho suonato! Com'è? Qualcuno ha suonato alla porta? No, impossibile! Ma chi è? Ma chi è? Che mi so? Che può essere? Mi vado a vedere, che ne so io! Zitta, zitta, zitta! Piano, mi raccomando! Niente, è la vicina di casa! Una poveraccia! E' sparito il marito dieci anni fa! Rompi i coglioni e tutto il condominio! Andiamo, andiamo! Sì! Riprendiamo! Brucia! Paglio! Paglio! Ampere!